blada e ziki oh sono così stanca oggi hai bisogno del salone di bellezza vieni siediti cucù ok cambio colore ok ehi come stai wow sei una rock star oh voglio essere una principessa non una rock star nessun problema ok oh wow è in stile compleanno ma dov'è lo stile principessa? ok aspetto ok wow wow oh sono così giovane niki aiutami wow vieni qui sediti per favore oh che bello wow oh non mi piace oh bello wow carino fai una giravolta ci serve un vestito sì grazie sei uguale sei uguale wow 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 ti servono le scarpe nuove solo per una principessa ok sono piccole sono piccole oh ok wow corona per la principessa corona per la principessa sì sono una principessa grazie magari ancora una oh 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 wow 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 che bello adesso sei una vera principessa sì ok ok grazie ciao ciao Ah, prende pezzo, prende pezzo.